ciao ma non mi partivo più ma siccome mai ho portato la candela in veri andava tranquillo oggi faceva la timida eeeh beh qualche anno ce l'ha no ma non riesco a capire perchè l'ho avviata ieri è partita subito e ma magari la candela capita è proprio da adesso io non ho male che ho dietro una candela a nuova bene bene così una candela quando ti lascio a piedi ti lascio a piedi non è che sta a piedi ahah è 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 meglio la terza è è è è è è guarda che cavallo pazzo guarda che Sì Se vuoi di qua, scherzo, di là, di là, buona fortuna, buona fortuna, no io sto qua, se vuoi andare vai.